Ciao ragazzi bentornati qui su Resident Evil 2 Allora vediamo che cosa abbiamo Abbiamo la chiave verde, la chiave rosa E abbiamo l'attrezzo lungo e sottile Che ci permette di, nella biblioteca là A spostare quella parte in modo che ci sblocca una porta Quindi andiamo subito lì Stiamo molto attenti che c'è C'è l'Africa Non capisco questi leggeri scatti Ma vabbè Devono essere leggeri però Non ogni 5 secondi Allora vediamo un po' Permesso Andiamo andiamo Qui sono andato si Qui lo zombie Ok No Stai alla larga Stai alla larga Stai alla larga Ok Metti qualcosa Ah finalmente Ma vediamo un po' come sistemare la situazione Allora questo lo dobbiamo Spostare qui Ma perché si scalzi? Eh baffanculo E' spostato? Si Allora Capire una cosa Comandi grafico Che succede Qualità Facciamo così Ombre Basse E buonanotte Vediamo Se qualcosa è migliorato Allora Spostiamo ste cose Spostiamo ste cose Mo' ci ha rizzicolato il mondo Sargendo una nina Ho due Ma stiamo scherzando Allora Non ho vita Quindi siamo messi bene E muori Meraviglia Sa creatura Ok Ultimo Quasi la schiaccerei Si può? Non posso Devi morire Oddio Oddio Scopo Scopo Pure questo Questo proprio Non ci voleva Questo non ci voleva Questo grandissimo coglione Non ci voleva Ok Siamo nei piani superiori Adesso Siamo messi Proprio Di una merda Cazzo No No Pure tu no Pure tu no Prendi l'erba Usala Entriamo qui Dai Cazzo L'ingrenaggio L'ingrenaggio Ok Procediamo Qua qualcos'altro Un altro ingrenaggio Qui dietro che abbiamo Una porta Oddio E qui dove siamo Dove collega Polvere Da sparo Grande No Aspetta Magari la combiniamo Con qualcosa E ci può servire Allora Allora Uh Sopra c'è qualcosa Oddio Sento rumori Che abbiamo Che abbiamo Ingranaggio piccolo Ah forse Quello Che devo mettere Sotto Si sentono i passi Ok Che cosa Ha attivato Un cazzo Ah questo Lo possiamo Riprendere Ma non è che si Ah a posto Qui No qui non c'è niente Allora se mettiamo Questo grande Sopra Tentiamola così Eh lì c'è qualcosa Ma non so Precisamente Cosa Uh Lala Eh bingo Che fa ora No No Merda Non è che attira Un casino di zombie Un pacco regalo Di amazon Andiamo subito Dove è caduta Sta merda Mo Ok C'è posta per me Vediamo che Esamina Esamina Ok Uh Ce l'abbiamo Hai ottenuto Componente elettrico Ma li possiamo Combinare No Hai ottenuto Trova i componenti Per il quadro elettrico Ottenire la testa Del paccheggio Uh Abbiamo preso tutti Ora dobbiamo andare lì Chi è? È lì È lì È lì perché scappa È più incazzato di prima È più incazzato È più incazzato È più incazzato Eccolo lì Che scappa Come un Moody Apri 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 Capri Dove Ci ho messo No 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 Scappa Di un uomo Non so Vabbè E che fai? Puttana Sono una maledetta troia Scappi male Scappi male Scappi male Scappi male Dai Siamo morti No Tutto quello che ho fatto Non è servito a niente Continuo Gesù Ti prego Ti prego Non farmi bestemmiare Dimmi che si è salvato Siamo nel 2019 Ora i giochi Non sono più come una volta Ti prego Non essere fedele E vai Gesù ci vuole bene Gesù E non c'è nemmeno il mostro Andiamo bene È andato bene Dai Pensavo peggio Diciamo è stato un brutto incubo Da dimenticare Avevo quello alle spalle E mi stava per inculare Rompiti Piede di merda Questo lo prendiamo Non si sa mai Ah ma io il pacco ancora Lo devo spacchettare Esamina Dai Amazon Sì Ah ecco perché non c'era Perché io non l'avevo spacchettato E qui dove ho portato Siamo attenti Oddio Passi Passi ansiosi Passi Anziosi Che cazzo di laghi Dove cazzo sono? Che abbiamo Eh dai Fucile a pompa Io ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho Apri Oddio dove sono? Questo può servire Fucile a pompa Carichiamo Che cazzo fai? Vabbè adesso lo posso La porta Uh un codice Vabbè Forte sega Tanto queste non sono Porta gioie Qualcosa mi dice che Ti servirà Questo Esamina Lo si può Togliere Sì Abbiamo la gemma La gemma ora Cioè si combina Abbiamo Distintivo Stars Esaminiamolo Uh Che cos'è? Oddio Ho capito A cosa serve Merda Ho capito A cosa serve Qui intanto Come siamo messi No Non ce l'ho Uh Questo è da buttare Scarta Ok Quello che dobbiamo aprire L'abbiamo aperto Andiamo via Mi ha fatto morire Speravo che non fossi Quello brutto Figlio di puttana Gigante Quello lì Proprio ti fa cadere sotto Anche se senti i passi Sono troppo stivali Sì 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 Scappa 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 Dove dobbiamo andare Dove dobbiamo Colleghiamo il cervello Macchina Sì Scappa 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 Il brutto Coglione Perché Se vado di là Allora Innanzitutto Salviamo Salva quella Merda di partita Alla fine Sì Ok Allora Se dobbiamo andare Per il distintivo Archivio Mi sa che è qui Stanza del briefing No vabbè Ufficio Alla No Vabbè Fotte sega Andiamo a cena di qua Anche se qui Pieno di zombie Mi sa che è fucile Però è uno spreco Sono messo Malissimo Tutto per quel Coglione Guarda qui Lo schifo Non di qua Via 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 No Bastardo Brutto Porco Di merda Eh ma va Continua Scusate Ah di qua Cioè io dovrei andare lì Ma sono in fin di vita Questo lo posso usare L'erba No Ma vaffanculo Un po' Un po' d'erba Voglio Quel coglione ci segue Dai Leon Ok Deja vu Una volta non mi porti No Eh no Porca Merda Merda di cazzo No Dopodomani No Vaffanculo Io devo passare di qua Continuo Posso essere assistita Continuare Mi restita No Continuo Voglio mi restita Non c'entra un cazzo la mira E che non ho medikit Niente Allora Adesso Come c'è quel figlio di puttana Che sicuramente sta venendo A farci il culo Qui mi pare di aver visto qualcosa Ma non credo No Niente Siamo messi male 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 C'è qualcosa Ok Ancora munizioni del fucile Qualche erba Niente L'erba No Teniamocela a casa Questo giro Voglio vedere Dai Forse si salva Posso combinare No Allora Innanzitutto Salviamo Qui che c'è Un Kaiser Via Almeno Ricominciamo da qui E' sempre quel porco Quel figlio di puttana Ma dai Tutto per il medikit Del cazzo Che non ho Continua Però mi sa che ci fermiamo qui Troppe morti Allora Niente ragazzi Dai Li prendiamo qui Un po' in fin di vita Non ho nemmeno un medikit Ci vediamo al prossimo video Questo è di Gamer Alla prossima Ciao raga Ciao raga Ciao raga Ciao raga